buonasera, sono Rui Navalon. Dadadam, dadam, è molto musicale questo nome, mi dà voglia di cantare quando mi presento. Voilà, approfitto di nuovo se potete mettere un mi piace, condividere e che cos'altro. Sì, e mettere un commentario sarebbe bello, voilà. La domanda di questa sera è magnifica, magnifica, mi piace, mi piace, mi piace. Il suspense ha raggiunto il suo zenith, il suo punto più alto e, boh, a un momento lo devo dire. Che cosa volevo dire Gesù quando ha detto sono il cammino, la verità e la vita? Voilà, tre possibilità, no due, o ha voluto dire per caso, ha scelto questi termini per caso, o voleva veramente dire qualcosa con questo. Alcuni vanno a scegliere il caso, altro la necessità, e noi scegliamo la necessità, ciò che significa che non c'è un caso in questa storia. Il cammino, il cammino, il cammino, che cosa può significare il cammino? Come vedete, parlare di Gesù mi stimola. Il cammino è la strada che è seguita da ognuno di noi e non c'è nessuna eccezione in questo. Voilà. E dopo il cammino, se comincia la nascita e si termina la morte, se comincia prima e si termina dopo, questo c'è molto da dire, potrebbe anche essere un argomento interessante. Che cosa è il cammino di quale parla Gesù quando in questa parabola? Voilà. E anche se lo limitiamo al cammino da fare dalla nascita alla morte, come direbbe uno, mamma mia, c'è da fare, che sudata! Eh? I due altri termini ci indicano come percorrere questo cammino. È un insegnamento straordinario, con una coerenza, con una precisione straordinaria. Voilà. Allora, questo termine significa che si tratta di percorrere questo cammino per sperimentare la verità. La verità è la qualità che siamo venuti a manifestare su questo cammino. E la chiave assoluta del percorso e del contenuto che siamo invitati a mettere in questo percorso. È molto importante e questo ci fa chiederci che cosa è il contrario della verità e là non c'è bisogno di avere fatto l'università più 25 per trovare la risposta. Il suo contrario è la menzogna. La menzogna, il modo in quale si esprimono i tenebri, sia a livello individuale che a livello collettivo. Eh? Questo significa che ogni volta che mentiamo, che manipuliamo, in questo caso andiamo a alimentare le tenebri a livello nostro e a livello collettivo. Eh? La menzogna è destinato a manipolare, a dominare, a controllare, a fare paura e perciò a allontanare la gente dal percorso, dal cammino. Dal momento in quale non siamo più sulla verità, usciamo dal cammino e quando usciamo dal cammino cadiamo, ci rompiamo qualsiasi cosa. eh. Perciò straordinario sono il cammino, la verità.
Il terzo termine, fantastico, la vita. Che significa questo? Perché c'è la vita in terza posizione? Ah, perché la vita viene in terza posizione? Sarà un caso, uno sbaglio, una distrazione? Assolutamente no. È il termine più perfetto in seguito ai due altri termini. Perché se volete, lo scopo del cammino è la vita e il mezzo per arrivare alla vita sul cammino è la verità. Ciò che vuole dire che più mentiamo e più perdiamo vita. Voilà. E mi ricordo la mia figlia un giorno mi disse, ma molto turbato, non so, aveva 8, 9, 10 anni, papà, eh, ma sarà vero che gli adulti possono mentire? Come se avessi scoperto una cosa inconcepibile. E era una delle sue amiche che gli aveva detto questo e che di nuovo non era concepibile per lei. Voilà, questo significa che per un bambino, la maggior parte, la quasi totalità dei bambini, salvo se sono stati formattati per mentire e sono formattati solamente se hanno avuto molto paura e che hanno paura di dire la verità, eh, la menzogna è inconcepibile. E trovate anche una delle spiegazioni della parabola, se non diventate come un bambino, non entrate nel regno di Dio. La verità è la chiave per entrare nel regno di Dio. E allora il regno di Dio è la vita eterna, e questa vita straordinaria, e queste fonti di vita incredibili che si scendono su di noi permanentemente, che ci alimentano, che quando sul nostro cammino incarniamo la verità, diventiamo l'espressione della vita eterna. Ah, e perciò capite perché esiste la morte. La morte esiste perché siamo nella menzogna. E invece, più siamo nella verità, più la morte si allontana, ci fugge, non ci sopporta. Eh, La morte vede la verità e dice: No, non posso vedere questo, mi è insopportabile, e se ne va. E là arrivate al mistero di Pasqua. Non ci siamo ancora, ma si avvicina. Ora, e se volete, è la festa di Pasqua, qualcosa di straordinario, perché se siamo nel vostro cammino, nella verità, fantastico, arrivate al punto in quale morite, ma la vita è più potente della morte e allora tornate. Nel tempo di Gesù, la menzogna era talmente potente che era impossibile che le barriere della morte crollano completamente. Non so se a questo punto adesso mentiamo meno di a questa epoca, ho un po' di dubbi, ma penso che la forza di vita che riceviamo adesso, che si manifesta nell'umanità, è molto potente perché è la controparte necessaria alla menzogna e all'energia di morte. Perciò abbiamo delle possibilità straordinarie per superare, diciamo, la barriera della morte, ma la condizione sine qua non è di essere vero. Se possiamo andare al di là della festa di Pasqua, della resurrezione temporanea, arrivare veramente a manifestare l'energia di vita integralmente
nel nostro cammino fino a vincere la morte e le sue limitazioni, io penso che dipende veramente dalla nostra capacità di diventare veri. Sono delle prospettive straordinarie che si aprono davanti all'essere umano. Propongo un piccolo esercizio collegato a questo. Chiudi gli occhi, espiri profondamente 3 volte e adesso vedi, visualizza, percepisci il cammino che segui dalla tua nascita a ciò che può darsi sarà la morte. Osservati avanzando su questo cammino. Osservi le cellule del tuo corpo che ci accompagnano in questo cammino. Fai questo cammino nella consapevolezza delle tue cellule e adesso illumini il tuo cammino e riempisci ognuno dei tuoi passi di verità. E osservi come hai la possibilità di trasformare il tuo cammino grazie alla verità cellulare. Nel tuo cammino che parcorri in questa verità cellulare c'è la vita e vai verso la vita. E adesso vedi la vita venire verso di te mentre tu vai verso di lei. E arrivi il momento dove, grazie alla verità, la vita arriva su di te, entra in te e tu entri nella vita. Voilà. E quando ti unifici completamente con la vita, che la vita entra in te, l'oscurità sparisce completamente, diventi puro amore, diventi pura luce e una nuova vita che comincia. Espiri profondamente quando poi apri gli occhi. Voilà. E vedete così come in 3 parole vengono rivelati i segreti più straordinari dell'esistenza. Voilà. E chiaramente qua il Cristo, la coscienza dell'universo che parla attraverso di Gesù. Voilà. E nelle meditazioni Merkaba Matrimondir, bon, mi spiace di fare un po' di pubblicità, ma lo devo fare perché è esattamente ciò che impariamo. Impariamo a mettere talmente la verità sul nostro cammino che manifestiamo la vita a dei livelli sempre più straordinari e cambiamo letteralmente la nostra esistenza. Voilà, e arrivare a dire io sono il cammino, la verità e la vita, wow, implica tutto un percorso e di nuovo questo percorso è possibile attraverso le meditazioni Merkaba Matrimondia. Voilà, e vedete come insegnamenti più straordinari sono di una semplicità, una purezza, di una clarità incredibile. Voilà, è una lezione di vita meravigliosa. Grazie tanto.